Adesso vi presentiamo Jackass Jiu Jitsu Vai Presentiamo Jackass Jiu Jitsu Aspettiamo, Gianmarco Ciao E Lore Fight Non volevo scrivere il mio pennellino qui, hai eh Ma rimetti Lottati tranquilli Sciolti, eh Sì, lo vedo Vabbè E che hai fatto quel sacchettano, se non avessi fatto una savonanfaccia? Eh, forse sei più magrino, guarda un faccio Sei più magrino, guarda un faccio Chissà trovare che c'era lì dentro C'erano i pallolini di Giulia che c'ha I pallolini della bimba di Madonna Ascoltate il vostro corpo, eh Un po' bene perché non potete vedere Bravo, Gianmarco, bravissimo D'ora un po' e tu ti bendato Sempre bendato No, ma ve lo giuro Si fa la faccia che la posso Sì, no ma guarda Cambiate da così a così Cosa scena però Vai, vai, vai Vai, vai, vai La consigliate a un petto il sedio Deve buttarle lì Fatemi vedere le nostre mani questo, ragazzi La consigliatissima È consigliatissima Stop Che va tu? Che va tu? Mi riuscire Che è successo? Ho respirato Ah, dove esco? Dove hai? Vai Vai E lei va con la bocca Non ti vuoi sentire No, no, no No, lascia il senso Vai, vai Vai, lottate Vai, lottate Questa è la scena più bella L'approccio Vai, c'è la Gopro, via Da coprire la Gopro Si fa l'investimento il prossimo mese? No Non bisogna passare anche male su Adesso Fa qualcosa E' troppo Certo Dammi Fai postura Su Fai postura Lo riesco Ti dico bene, dammi Lo riesco Continua Continua Quello ribatto Il resto E' vista cosa A te Ecco Il braccio non devi farlo chiudere Il tiro bene il triangolo Si fa chiuso Come si chiude il triangolo? No No Ecco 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 Così e inverso Eh Eh E ora ci sei Esci bene Eh Nanvene Eh Battito E si sta levando eh forming Scotch Che sta facendo? Sta vedendo Da sotto qua Chiudi le occhi Ok T'è cresciuto anche il naso se è per quello, pronti per il tenuto Gianmi perché stai fai sempre questo errore qua, ti alzi su in piedi tutto basso così lui basta che ti tira un po' verso di sé e ti stacca da terra vai che temi di essere bello suono, tetto ora fai costura su, Giamma, ma non su col curo su, con la schiena, vai su vai, stop